Ciao, ciao, che bello osso che è Fiona Oh, mamma mia, con Charlie in braccia faccio anche fatica Fiona Milly lo vede, non c'è bisogno che glielo sbatti in faccia Che schifo, che buono, che bello A notare Non c'è bisogno di Charlie Milly, resti lì al palo tu Biscottino Sì, dai, ci tocchiamo Ok Dai, tira Ah, però se mi prendi le dita Che vuoi tu? Cosa vuoi? Vuoi l'osso? Dai, dimmelo Eh, diglielo, diglielo a lei Siete tre idioti più una io Ma cosa fai? Aspetta Dai Dai Milly, dai Milly, dai Milly Guardami, ma che sei alta come me in ginocchio Madonna Ma no, ma no Fionà Cosa fai? Ma che si agitano tutti per il tuo osso? Notta all'ultimo osso Tattara Charlie E non sai che vieni qui ad abbagliare Dalla, ma dietro di me Così mi ti proteggo, eh Queste due qua in fondo Cosa stanno facendo, sembra Un documentario della National Geographic Un documentario horror Ciupita? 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 Mini! Si che schifo è tutto... no tutto sono secato Charlie No?